Buon compleanno! Lo senti Dio! Evviva! Ciao! Grazie! Grazie! Un grande abbraccio a tutti, anche Adriana! Evviva! Esatto! Grazie! Grazie! Tanti auguri, Corrado! Buon compleanno! Spero sia stata una bellissima giornata! Ci vediamo presto! Ciao! Auguri, Corrado! Sei venuto al mondo col tuo fardello sulle spalle! Come nei film in bianco e nero di Charlie Cechli! Non me ne voglia il calendario gregoriano! Ma per me il tempo da dividere non è prima e dopo Cristo! Ma se mai, prima e dopo, Corrado Malanga! Auguri da Graziano! Evviva! Corrado! Tanti auguri da tutto il pianeta verde! Un abbraccio grande e un bacione! Auguri, Corrado! Auguri! Chi l'ha fatto il montaggio? Corrado! Un ringraziamento speciale! Tanti auguri! Un abbraccio! Ciao! Un abbraccio a te famiglia! Tanti auguri e un saluto affettuoso! Sperando di poterci rivedere presto! Ciao! Evviva! Tanti auguri, Corrado! Certo, se questi anni che vivere, forse no! Forse è un po' meglio di questo! Ah, sì! Ciao, un bacione e un abbraccio a tutti! Evviva! Ciao! Un abbraccio auguri, giorni felici, sempre e ovunque! Ciao! Ciao, Corrado! da tutti noi! Ti auguro cento di questi giorni, ovviamente, da trascorrere nel mondo felice! A presto! Un abbraccio! Eh, viva! Eh, benvenuto nel club dei Seventi! Ex Seventi! Eh! Parafrasando il tuo mitico nonno napoletano, la cosa più importante della vita è la consapevolezza! Tutto il resto sono... ...e la conventa e cattore! Ti vogliamo per essere! Cin, cin! Grazie! Tanti auguri, tanti auguri! Grazie! Ciao, Corrado! Mi hanno dato dieci secondi per farti che auguri! Sono pochissimi e bastano solo per ringraziarti di tutto quello che stai facendo, del tuo lavoro, che è per te ma è anche per noi tutti! Buon compleanno, Corrado! E grazie di esistere! E viva! Un abbraccio! E viva! Ciao, Corrado! Viva! Tantissimi auguri di buon compleanno! E speriamo di rivederci presto in una prossima conferenza! Un abbraccio! Ciao! Ciao! Ti mando gli auguri di buon compleanno! Ehi! Un abbraccio a te e ad Adriana! E... Arrivederci presto! Mi auguro davvero che riusciamo a rivederci appena passa tutto sto casino, ok? Ciao, Corrado! Ehi! Tantissimi auguri di buon compleanno! E grazie mille per tutto il tuo lavoro e il tuo tempo! Un grossissimo abbraccio per tutto! Alla prossima! Alla prossima! Ammi auguri, Corrado! Auguri! Ci manchi? Però in realtà, visto che siamo tutti uno, siamo tutti insieme! E viva! Ti vogliamo bene, a presto! Grazie! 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 Grazie, Corrado! E buon compleanno! Grazie Corrado! Grazie! Hola, professore! Feliz cumpleaños! Vamos por... Internazionale! Buscare más conciencia! Hola, Corrado! Felicidades por tu cumpleaños! Acá estoy mandándote un saludo desde Argentina! Todo lo que puedo decirte, muchísimas gracias! Evviva l'Argentina! Evviva! Hola, Corrado! Desde el Rosario de Argentina! Hola, Marcello! 14 años, desde que te conocemos, Corrado! Pensate! Esa es una persona muy importante para nosotros! Vos y mi pareja! Obvio! Feliz cumpleaños! Grazie! Perché bisogna sbatterci a questa terra, perché il mondo è duro, è solido e fa bene alla salute. Quindi ancora tantissimi amuri di cuore! Corrado, è un piacere e un onore essere in questo mondo a giocare anche insieme a te. Ahimè! O con Leano! Grazie! Grazie! Evviva c'è anche il cane! Evviva! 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 Grazie! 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 Che meraviglia! Che meraviglia! Grazie!